Grazie a tutti. Non parti prima, eh? 5, 4, 3, 2, 1, vai! 200! Al cartello, accendo destro! 200! Ai pini! Sinistra 3, lunga lunga, ritarda, apri e entra il segno! Apri e entra il segno, eh? Destra 4, vai! 150! Sinistra 3, più! 3, più! 200! Ritarda destra, 3, lunga gira! 3, lunga gira! Per accenno sinistro, 50! Destra 4, tieni! Subito a sinistra 4, chiude, apri e vai! 4, chiude, apri e vai! Subito a sinistra 3, meno! 3, meno gira, apri! 3, meno gira, apri! 200! Ritarda destra, 3, più! Ritarda destra, 3, più! 50! Sinistra 3, meno chiude! 3, meno chiude! Accenno sinistro! Per accenno destro! Per accenno sinistro! 200! Sinistra 5! Per accenno sinistro! Per accenno! Accenno destro! Accenno sinistro! 200! Attenzione, ritarda, lo spiazza sinistra 4, meno lascia lunga! 4, meno lascia lunga! 200! Accenno sinistro! 200! Accenno destro! Lungo, lungo, tieni! Lungo, lungo, tieni! In sinistra 3, chiude, lascia sporca! Sinistra 3, chiude, lascia sporca! Occhio! Subito accenno destro! Sinistro! In destra 3, chiude, tieni! 3, chiude, tieni! 3, chiude, tieni! Subito sinistra 3, vai! Sinistra 3, vai! 3, vai! 30! Destra 3! Subito sinistra 2! Subito destra 3, vai! 3, vai! 50! Ritarda destra 3, meno! 3, meno! Subito sinistra 2, sporca! E destra 3! 100! Ritarda! Al segno sinistra 3, meno! Chiude! 3, meno! Chiude! Subito accenno destro! 4, 50! Ritarda sinistra 3, meno! Gira apre! 3, meno! Gira apre! Vai! 50! Sinistra 6, 80! Sinistra 4, meno meno! 4, meno meno! 50! Accenno sinistro! Destro 100! Occhio lì! 100! Destra 5 taglia 200! 5 taglia 200! E accenno destro! E sinistro tieni! Per attenzione, attenzione! Ritarda destra 3! Attenzione, attenzione! Destra 3! Subito accenno sinistro! 150! E attenzione al cartello! Ritarda destra 3! Meno! Subibio sporca! 3, meno! Subibio sporca! E calmo! Guarda in poi piano! Accenno sinistro! 50! Sinistra 3, meno! Sporca! 3, meno! Sporca! 150! Destra 4, 4, meno! 4, meno! 80! Ritarda sinistra 3! Più sporca! 3! Più sporca! Vai! 200! E attenzione! La pianta sta sinistro! Destra 2! Sporca! Sconnetta! 2! Sporca! Sconnessa! 50! Accenno sinistro! 100! Destra 4! Destra 4! 30! Sinistra 3, meno! Chiude ritarda! 3, meno! E chiude ritarda! E destra 3, più lunga! Chiude! 3, più lunga! Chiude sporca! E accenno sinistro! 50! Sinistra 2, gira sale! 2, gira sale! 30! Accenno destro! E sinistro lungo lungo scivola! 20! Attenzione destra 2, gira! 2, gira! 8! Salmo! Salmo eh! 80! Accenno destro! 30! Posso sinistra 3, lunga lunga apre! 3, lunga lunga apre! 100! Per semi assi fa rumore! Lo sento! Accenno destro! Per accenno destro! 50! Accenno destro! 30! Per al poggio! Attenzione! Accenno destro! Subito sinistra 3, scende sporca! 3, scende sporca! E accenno destro! 50! Per attenzione! Accenno sinistro! Subito destra 3, meno lunga! Destra 3, meno lunga! Per accenno sinistro! E destro sconnesso! Si salta occhio! Si salta occhio! 250! E attenzione destra 2, più taglia! 2, più taglia! Porca! Accenno sinistro 80! Sinistra 3, meno! Lascia la panchina! Chiude chiudentra! Chiude chiudentra! Occhio a questa curva! Chiude chiudentra lì! E testa 3, meno! 3, meno! Subito destra 2, larga gira! 2, larga gira! Per accenno sinistro! 30! Attenzione sinistra 2, gira sporca! Calmo eh! 2, gira sporca! Accenno destro! In sinistra 3, più vai! 3, più vai! 50! Ritarda! Destra 4, lunga! Chiude chiude 3, scivola! Chiude chiude 3, scivola! 50! Sinistra 3, meno meno! Chiude! 3, meno meno! Chiude! Marcia! Per destra 2, più lunga! 2, più lunga! In sinistra 2, gira poco! 2, gira poco! Per destra 3, meno! Destra 3, meno! In sinistra 3, sinistra 4! Per destra 3, chiude! 100! E al vuoto ritarda sinistra 3, due tempi! Sinistra 3, due tempi! Gira lunga e chiude! 10! Sinistra 3! Per attenzione tornante destro! Tornante destro! Tornante destro!